Vieni a liberare il mio cuore da una sessualità smodata, c'ho ansia di sesso nel mio cuore, ansia di denaro nel mio cuore. Vieni a liberarlo, Signore Gesù. I puri di cuore vedranno Te. Il mio cuore è impuro, Signore. Il mio cuore coltiva l'impurità. Il mio cuore coltiva il risentimento. Il mio cuore coltiva il giudizio. Il mio cuore coltiva la gelosia. Il mio cuore coltiva l'invidia. Il mio cuore coltiva il furto. Ci sono alcune persone che hanno rubato. Il tuo cuore è nel furto. Ci sono persone che si guardano intorno con gelosia e non con amore. Il Signore vuole cambiare questo cuore perché tu abbia a vedere Dio nei fratelli. Dio nei fratelli. Dio nei fratelli. Questo canto sia forte perché è un canto di liberazione. liberaci dall'invidia, Signore Gesù. Liberaci dalle gelosie, Signore Gesù. Liberaci dai demoni. Che inquinano il nostro cuore. Liberaci dall'adulterio, Signore Gesù. Liberaci da ogni stanchezza che è nel nostro cuore. Liberaci da ogni impurità che viene dal peccato.